L'etimologia della parola scapolo L'etimologia della parola scapolo è una bellissima etimologia Quindi noi scapoli siamo fuori dal cappio Mentre voi che vi siete sposati siete accalappiati Cioè vi hanno messo un bel cappio al collo Vi piace, non vi piace, questo non lo so Vi divertite, non vi divertite È gradevole soffocare, può essere gradevole Alcuni impiccati li trovano con il membro eretto Sì, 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 quindi Io sono qui, sono qui invece scapolo Vi mangio il mio togo E anzi scusate un attimo Il togo Lo immergo in questa crema di nocciola Come potete notare Togo è crema di nocciola Sì, e poi io ho una solitudine divertente Mi fa il sollettico delle volte la sera E ridiamo assieme Io e la mia solitudine Perché in sostanza ecco Il mio amico Nicola mi ha mandato una bellissima canzone Che non conoscevo di Sergio Bruni Che direi Oltre a essere molto simpatica E anche molto chiara su quello che significa Può comportare, prendere moglie A voi che l'avete fatto Non so che dire Vi auguro tanta fortuna Probabilmente siete anche sereni Contenti di stare con una donna Se a voi piace Beh, per me è già tanto Sarebbe già tanto averne una Perché io adesso Vado di masturbation Però insomma Almeno ecco Quando vedo una bella donna Stamattina l'ho vista al bar Almeno Quando vedo una donna che passa La famosa passante Non ho sensi di colpa Nei confronti di Perché desidero Posso desiderare in totale libertà Chiunque Senza avere sensi di colpa Nei confronti di una donna A quale mi sono legato Chissà per quale motivo Dovrei legarmi a una donna Perché sono un cane Vabbè Comunque la canzone di Sergio Bruni Ciao Forse coraggio Io voglio ritornare al mio paese Perché voglio trovare una bella sposa Una sposa molto semplice e cortese Che non me faccia troppo scomparire Allo comparo ho chiesto un consiglio Ma ha detto attenta Come te la piglia Se te la pigli senza niente Fai la figura di un'upezzente Se te la pigli ricca sai Chi comanda Non lo sai Se te la pigli troppo brutta Poi ti rimane la bocca asciutta Se te la pigli troppo bella Ti ci vuole la sentinella Ogni modo Ogni maniera Uc guai è la mogliera L'upezzente Una mogliera da trovare E sto consiglio Tutti mi hanno dato Attenta a chi ti porta dal curato Se te la pigli troppo grassa Tutta la casa Poi ti sconquassa Se te la pigli secca secca Poi ti abbraccia Con una sticca Se te la pigli piccerella Dopo le ciro La cirovella Se te la pigli cittadina Piano piano Ti rovina Ogni modo Ogni maniera Vic guai è la mogliera Se te la pigli senza niente Fai la figura De un'upezzente Se te la pigli ricca Sai Chi comanda Non lo sai Se te la pigli troppo brutta Poi ti rimane la bocca asciutta Se te la pigli troppo bella Ti ci vuole la sentinella Ogni modo Ogni maniera Vic guai è la mogliera Grazie a tutti